Musica Fatete ragazzi il ruolo di direttore è una cosa importante o no Gianni, qui nel campionato? Sì, in effetti noi siamo le persone più importanti. Le vostre le granite, scusate. Sì, appoggi più, grazie. Dicevamo, ragazzi, noi qui comandiamo un po' tutto. Se a voi mi risassi, stasera. Eh, voi proponete qualcosa, noi... Appoggi pure, appoggi, vada, vada, lasci, lasci. No, voi cosa fate qua? Questa è Leone, è il giocatore. No, cosa fate voi qua? Fatemi dire, ogni volta ha la stessa storia. Lei è un giocatore, vada a giocare, siamo i direttori. No, mi faccio vedere il pass. La faccio mandare via. Paolo, per favore, può venire. Ma le ho detto che il pass ce l'abbiamo, l'abbiamo lasciato a casa. Ma il pass non ce l'avete. Guarda, guarda, guarda. Ma avete fatto i ghiacciare, andò via. Ma scusate, fermo, fermo, guarda chi c'è. Guarda chi c'è, guarda chi c'è. Ci sono due giocatori. Per favore, Gappo, Martini, Roberto, Marini. Vieni, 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 vieni. Ragazzi, giocatori, scusate. Non ci voglio, non ci voglio, non ci voglio. Ci conoscete questi due personaggi? Ci conoscete, no? Siamo quelli della televisione. Gianni, salvo. Gianni, salvo. Guardate, insomma. Gappo, come non mi vedo. Roberto, dai. Ma come quale programma? Diccio. Ho capito. Ma no, siamo noi. Andiamo, andiamo. Ma secondo te non dovremmo andare a lavorare adesso? No, no, ancora no. Guarda, si sta talmente bene qua che... Ma se arriva il capo, guarda che qua... Altri cinque minuti. L'altra volta si è andata male quei giocatori. Se ci becca qualcuno? Il capo, il capo avrà da fare, dai, non... Non ce ne accorti? No, assolutamente. È che stanno giocando sul campo centrale. Non te ne importare, te lo dico io. Dobbiamo fare la... Lascia stare. Lasciamo stare. Lasciamo stare. Ci sta bene? Guarda. La Sardegna è giocatore. Guarda. Guarda. La Sardegna è giocatore. La Sardegna è giocatore. Come ti sembra? Non facciamo un po' più. No. Signorina, scusi, noi ho... Noi ho... Volevamo sapere una cosa. Ma lei gioca a beach volley? No. Non gioca a beach volley? No, assolutamente. Io sono una host. Ma lei non è Elisa? Sì. Elisa. Elisa. Volco, Volco, Volco. Scambiate per un'altra persona. Io sono una host. Come si chiama lei, scusi? Mi chiamo Emilia. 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 Di Pesca. Buongiorno. Il campionato... Sapete... Noi siamo nel campionato italiano di beach volley. Pallavolo. Oggi va a casa chi? Ma non avete mai... Wind surf. Ho capito, ma il campionato italiano... Campionato italiano... Labiale, labiale. Campionato italiano beach. Oggi è... Hoplet. E che canzone... Oh, è un amico turista. Turista. Ah, ciao. Noi abbiamo sbagliato. Ciao, piacere. Noi siamo nel campionato italiano. Noi beach volley. Italiano. Beach volley. Con me un bollige praia. A chi non te. Non lo sa. La prossima semana. Lui è il nostro domestico. Ah, lui è il nostro domestico domestico. E' un minuto. Campionato italiano. Campionato italiano. Ma portaci una caipirina. Solo la caipirina. E noi cantiamo. Va bene, allora. e non vien a caratteristica. Il nostro attentatoe... E così amici anche la tappa di esolo Amici e amiche Amiche e amici soprattutto Amici abbiamo visto l'alba e siamo Tu ti dimentichi sempre di salutare le amiche Amiche soprattutto Amiche soprattutto ed amici Torniamo all'ora e spiagge Andiamo a vedere quello che è successo Parlando al femminile del campionato italiano Questa è una canotta che indossavano le ragazze Quando alle prime età said I'm ready to party Yeah Grab your coat Get your keys Cause whatever you're drinking It's on me It's on me Say what you want to Say what you want to But I got a party I need me to party Came here to get you But I can't wait Grab me a partner And cut a rugger Tonight I found a place Where we could forget Forget tonight I found a place Where we could forget I found a place Boogie Boogie I know you feel it I know you feel it I be ready Here we are Here we are Said we're off in the party Yeah Let me wet my throat Get two or three Then it's on to the dance floor Follow me Stand if you want to Stare if you want to But I got a party I'm up in the party Glad that I got you And it's alright You got you my partner So cut a rugger Tonight I found a place Where we could forget Boogie Tonight I found a place Where we could forget Boogie I found a place Where we could forget Boogie tonight I found a place Where we could forget Boogie Oh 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 Sous-titrage ST' 501